Non mi vedete niente di strano a me stasera, no, eh? San Piondano! Lo sengono, sì, chi mi non va? E tu, e tu, e tu mi pare una cornacchia, vincita. A cavallotta che t'abbaccio! Ah, eh, la secola, che male! Sì, cazzi, si trova al petroio! Mi arrivate qualcuno, se no? No, manco posto, è arrivato. No. Non possiamo divertire se vi è con voi a ballarci o meno, eh? Guarda, guarda! Ma, Matteo! Ma, guarda! Ma, Matteo! Bella che ha. Quante luci. Non so, mi sembra che sta al Vaticano. Ti offro una bella pizza. I soldi ce l'hai? Ma che fanno? Tutte le pasta di vetano. E' ruggenza! Signorina, come? Tutti gli americani fare i panni a bantana. Questo l'ha visto al cinematografico. Non so, mi sembra che li sa?" TiBond! E' ruggenza! Pina a bantana! E' ruggenza Grazie a tutti.